andiamo a fare il sogno, il sogno, questo è il sogno è bello eh, che vesto, è bello eh è bello, è bello, è bello, è bello no, no, ora si è fatto bene bastava fare anche meno eh, stava prendila, ma stava prendila da un po' più sotto ho fatto un manovra non mi sembra bene eh oddio, se non giochiamo così aspetta, ma è da di qua, da di qua se mi ricordo anche lui l'altra volta, non so come l'affrontai ma non bene non so come l'affronta non si so come l'affronta noi io la davvero no ti sento qua ma l'affronta e l'affronta ma lì che cosa vi zombie Gucci e eighteen Io lo metto dove metto Samuele. C'è da fidarsi, Samuele c'è da fidarsi. Sì, sì. Sì, sì. Vai, sei di Castelfranco, sì. Sì, ha fatto il primo pezzo, che c'è una situazione così. Sì, ora qui c'è tutte le cose, c'è le sponte, i sacchi. Queste gli è floro? Sì. Qui io? Vai, bello bello, eh. No, no, ma sembra, sembra. No, no, ma sembra. Sì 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 Sì